abbiamo anche scelto, al di là della loro qualità, per la differenza, per la varietà, come potrete vedere. Abbiamo un corto di animazione, la commedia, i film di denuncia, un film drammatico, quindi abbastanza interessante. Quindi speriamo che la nostra selezione trovi il vostro gradimento, per cui vi auguro una buona visione, e quindi poi vi ricordo di nuovo sabato 20 giugno invece c'è l'incontro con i registi moderato da Alessandro Reis e con la presenza di Deborah Young. Dimentico qualcosa? Abbiamo bisogno di un minuto di luce cronometrato, anche 30 secondi per la giuria popolare per prendere una foto. Perfetto, questo è un problema più tecnico che mio. Anche meno, il tempo di... no, lo tempo di il tempo che intervaliamo. Grazie. Devo interrompere. No, i poi per la giuria stanno arrivando, sono da tutti. Sì, però anche poi volevo anche aggiungere che il cortometraggio che ha vinto l'anno scorso, Baba Sama di Processo Sperandeo, ha avuto l'opportunità di girare insieme al Festival Nice per il mondo, è stato negli Stati Uniti, a New York, a San Francisco, a Mosca, a San Pietroburgo, e da lì tra l'altro ha vinto tantissimi altri festival, quindi ha portato molta fortuna, e quindi auguriamo la stessa fortuna al vincitore di quest'anno. E a questo punto Aspetta, io leggerei un attimino i titoli, ecco, vedi, dimenticavo qualcosa. Ho fatto bene a ricordarci. Allora, io leggerei un attimino i titoli. Allora, Ben Gandhi di Vincenzo Cosentino, che se non sbaglio è stata, per cui se la di Mauro, non mi sembra di aver visto. sarà con noi il 20 per l'incontro insieme a Alessandro Reis. Sebbi di Gabriele Galanti, c'è Gabriele. La circa di Nico Bonomolo. La Rosa Cibali di Alfio D'Agata. L'altra storia di Aldo Rapè e Nicola Vero. Di Giulio La Monica. Sarà presente il 20. Cosa una donna desidera di più di Massimo Fidanza? E l'ultimo io vivo di Marina Paterna. 60 secondi sono passati. Signora, possiamo? No, lei ha ragione. Via.